Nel mondo nessuno ha il diritto di essere felice da solo. AIFO dal 1961 combatte le cause di emarginazione e sottosviluppo contro la lebra e tutte le lebre del mondo. Con più di 70 progetti internazionali, AIFO cura, riabilita e aiuta il reinserimento sociale degli ultimi di questa terra per costruire una cultura di giustizia e di pace. AIFO. Vivere e aiutare a vivere. AIFO. Vivere e aiutare a vivere.